Musica Squadre che stanno entrando adesso in campo per la seconda partita della settima giornata Della Lega Bucconi tra Euro Milano e Redentori Buonasera da Gianmarco Cervi Andiamo a dare un'occhiata alle due formazioni Euro Milano con Cristafranco Poi Fabiano Cristafranco, Tortorici, Asti e Amici Buonanno, Barrella, Curci, Poerio, D'Amore e Entuc Dall'altra parte Redentori, Belmuso, Cuzzocrea, Pettineroli, Pozzi, Sterni e Finulli Grande tifo in panchina Sicuramente Euro Milano che parte favorito Vista la posizione di classifica nettamente diversa tra le due squadre Redentori ancora a zero punti Squadra molto giovane all'esordio questa nella competizione Vediamo se oggi riusciamo a trovare un po' di riscatto Intanto le squadre stanno ultimando il warm up Capitane al centro del campo, tutte pronte, sono pronte anche noi Fallone indietro per Entuc Adesso D'Amore, posizione di sparo Tocco dentro per Buonanno Grande occasione per Buonanno Si salva Pozzi con un grande intervento Prima occasione per l'Euro Milano Cuzzocrea, Cuzzocrea limite Prova a piazzare Poerio si addormenta E arriva il gol dell'1-1 con Cuzzocrea Il solito Cuzzocrea dalla sua mattonella preferita Destro non è irresistibile Poerio molto molto male 1-0 redentori Clamoroso contro ogni pronostico Crista salito dalla rimessa laterale Pensa al lancio Lo effetto adesso Buono scodellato per D'Amore Che controlla D'Amore In area Ma che gol dell'Euro Milano Per il pareggio Fantastico Crista in verticale su D'Amore Sembrava uno schema a Totti Vieri Nell'Italia di Trapattoni Lancio per D'Amore Che si libera con una gran giocata D'Amore in area D'Amore Pozzi si salva Belmuso prova a calciare La mette dentro Alla fine Poerio Servito subito Crista Non è una grande idea Perché è attaccato da Cuzzocrea Che gli porta via il pallone Poi il pallone che rimane di Cuzzocrea Col cucchiaio sul fondo Duplice fischio del signor Anastasi Che manda le squadre a scaldarsi Sullo stato di 1 a 1 Bella partita Super spot Il lancio di Tortorici Il controllo di D'Amore Con il tacco Una gran palla per Crista Crista Il dribbling Crista Calcia Che gol dell'Euro Milano Ma come giocano l'11 e il 10 Mamma mia Tutto molto bello Da D'Amore Che serve con il tacco Frank Crista Controllo Dribbling E botta sotto la traversa Nulla da fare per Pozzi 2 a 1 Euro Milano Vantaggio più che meritato Crista Dentro Per D'Amore Controllo E destro Dentro Ancora Crista D'Amore 3 a 1 Euro Milano Valgono da soli mezza squadra Non me ne vogliono i compagni Ma stasera stanno facendo vedere Grandissime cose Poi il lancio Buono per il tentativo Al volo Di Bonanno Con l'esterno Grazie a risposta di Pozzi Attenzione Pallone buono Per il pallonetto E il grandissimo gol di Sterni Che è sbucato all'improvviso Da dietro E riapre la partita 3 a 2 Tutto possibile per i Redentori Finulli Finulli è un po' lento Però riesce comunque a servire Sereni Sulla sinistra Posizione buona Sereni in area Sereni addosso a Poerio Che si salva E poi attenzione al contropiede 2 contro 1 C'è D'Amore Dall'altra parte tutto solo Bonanno D'Amore va al drible In posizione di sparo Può calciare D'Amore No Calcia malissimo D'Amore Appunto C'è Crista recupera un grandissimo pallone Fermando il contropiede Adesso è controllo L'Euro Milano Crista scambia con D'Amore Crista in area Poi però al pallone troppo sul sinistro Lui tutto destro E riesce a passare con una magia Crista Vuoi il cucchiaio Di Crista Che forse chiude la partita 4 a 2 Grandissima giocata di Crista Ma ancora una volta Grande assistenza di D'Amore Poi l'Altà ha fatto tutto Crista Con un tocchettino morbido Sul primo palo A spiazzare i polsi 4 a 2 Euro Milano Che scaccia la paura con Crista D'Amore Buono il dribbling Su Pettinaroli Pallone al centro Per la conclusione Di Asti Un bacino al palo E palle in rete 5 a 2 Euro Milano E adesso è veramente finita Ancora una volta Però da premiare La grandissima giocata di D'Amore Sulla sinistra Che giocatore Arriva il triluce fisco Del signor Nastasi Sul 5 a 2 Nell'Euro Milano Che chiude la pratica 3 punti Ancora 0 redentori Super spot Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Grazie.